Musica E vedevo, troverete serenità e soluzione a tutti i vostri problemi. A me fossi a parlare, ma se vuoi tu puoi restare. E poi, per tua informazione, il soldato non può essere preso per la barba. Ci decapiterebbero. Ma si può vincere la guerra con queste persone? E poi? Fantastico! Fantastico! Maggiano presto! Fantastico! Fantastico! Viagra! Andiamo. Ma cosa sta dicendo? Ha fatto di tutto per fuggire dal palazzo. Esatto, esatto, il palazzo, il palazzo! Lo capisco. Tu sai come entrarci, giù c'è? Bene, allora andiamo, io entro con te. Ma non si può entrare nel palazzo del sultano così come si entra nelle strade della città. Un diamante grezzo da inesimabile prezzo. Prezzo. Grezzo, prezzo. Altrimenti, la rima. Il diamante ha le porte che si sono già aperte. A porte. Simpatico. Il diamante ha le porte. Il diamante ha le porte che si è aperte. Chiudete le porte e non fate entrare nessuno. Sire. Ci siamo! Ecco i lampi! L'ingresso è lì. Aladin, ricorda! Solo tu puoi prendere la lampada. Oh, è la ora! Come 10.000 anni qui dentro? Uno, sei, una, con i collo, tutto in griganto. Allora, allegria, signori e signori, benvenuti al nostro show. Anche speranati in questo mondo è qui perché mai capirai che sono io. Sono il grande amico tuo, grande amico tuo. Sono il vero amico tuo, vero amico tuo. Ognuno è l'infante, poi la planta ti c'è Ossi, e leoni, e i puntoni E suoi, ma gli ne fai E con te tutti cantano in grado Anì, anì, anì Io sono il tappeto volante L'unico tappeto volante esistente sulla faccia della terra Io ho scelto la corte del principio Perché è una corte giovane, allegra, al passo con i tempi Era proprio la corte che faceva bene Ancora valido l'invito per il giro sul mondo? Certo, ti fidi di me Il mondo è la caccia del stesso La nostra caccia del suo sogno Non caglio per te Non c'è il mio pace La lampada Il rato Sì, padrone. Sì, padrone. Sì, padrone. Sì, padrone. Sì, padrone. Sì, padrone.